Vlad e Ziki Andiamo Ok Niki, vai un'andago Si, si, si Oh Buono Un ketchup, per favore Chechop, datemelo, datemi il ketchup Ok Vi piacciono le torte Volete una torta? È la mia torta Ok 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 Oh Dai Oh, la mia macchina! Hai fame? Sì Andiamo là! E' un bel posticino! Sì Cool Run Voglio mangiare! Anche io! Andiamo a casa! Ok Oh no! No! Ah, casa dolce casa! Oh oh! No! No!